L'Italia è il campione d'Europa, esplode così la gioia incontenibile in Italia e per una serata tanti problemi vengono dimenticati. Caroselli in tutta Italia a gioire per la vittoria degli azzurri, così come nell'Alto Casertano, da Cabrianti al Volturno a Gioia Sannitica, da Vairano a Cagiazzo, da Alvignano a Dragoni. Qui siamo a Piedimonte Matese, nelle immagini realizzate dal nostro operatore appena dopo il fischio finale. Per le strade della città interminabili code di auto in festa, bandieri ovunque in strada adulti e bambini. Una sorta di bomba inesplosa che tutti noi avevamo dentro per questi interminabili mesi dovuti al Covid, poi esplosa all'improvviso, piacevolmente. La Nazionale e Mangini hanno unito l'Italia, acquisita a nord a sud, si è festeggiato fino all'alba. Peccato che i nostri avversari non hanno saputo accettare la sconfitta. Per una volta la variante inglese, quella buona, ha fatto vittime solo a Wembley, in Inghilterra, nel tempio del calcio. Viva l'Italia, campioni d'Europa. È tutto, Lorenzo Applauso, per casertasera.it.